Basta, scrivia e recitai come un opaccio, tuo cuore non posai in uso segreto, cantando e ripetendo Petro Petro, fici lo galantomo e lo pagliaccio. Ora, oggi mi stai lo quieto quieto, se vieni a musa per ruppire lo ghiaccio, scrivo due versi come saccio saccio e mi rimuccio un tuo bandolareto. A cosa serve lo parlare chiaro, fare l'intelligente lo poeta, passi la vita con lo dente amaro, fare capire un tannato pianeta. Un giorno che stai l'acqua andiamo mortando, a notte strichesare sopra la terra.